Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che ci gira intorno Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai per niente a mondo Ciao Luca, ciao amici, è il momento della stella Oggi è una stella che mi riguarda molto da vicino Perché è una delle stelle, ve lo dico senza far distinzioni, è mai da me la più amata Pensate che ha pubblicato 34 album, non delle figurine Quindi è un cantante a 70 anni, una in più del mappo Ha scritto 191 canzoni Una delle sue è stata premiata come canzone più ascoltata dal 75 al 2020 In un concerto detieni il record mondiale di spettatori paganti Record mondiale 225.173 paganti Se vi dico Blasco, se vi dico sua maestra Mascorozzi Ho una cosa da raccontarvi E lo dico con amore Pio compie gli anni al 20 febbraio Ero in macchina Stavo andando a una cena Suona il telefono chi mi fa gli auguri da pelle d'oca Sua maestà è Blasco Pietrificato Lei dice ma ma puoi parlare o no? Ma io che parlo sempre Ce la dici una persona Lei mi dice chi è? Io dico ma per tu gli auguri Mascorossi Ma smè che Lui sente dall'altra parte e dice Ma andrà a cagare quella lì Non voglio essere vocale Mascorossi questi tuoi auguri che mi hai fatto Che mi hai fatto cagliò ancora nel cuore Sua maestà Siamo solo noi Che andiamo a letto la mattina presto Ci svegliamo con il mal di testa Siamo solo noi Grande Mascorossi Alla prossima Luca Mi sono un po' dilungato Ma a me vale Vale la pena Ciao Mascorossi Ciao Mascorossi Siete solo voi Siete solo voi Vole la Vole la Vole la Vole la Noi siamo Figli delle stelle Figli della notte Che ci gira intorno Noi siamo figli delle stelle Non ci fermeremo mai Per niente al mondo Oh